Allo stadio Adriatico Cornacchia dirige Pezzuto di Lecce. Baroni conferma lo stesso 11 schierato a Cittadella. Albert Pires non convocato per scelta tecnica. Turnover per Beretta. Ben 4 novità rispetto alla gara con l'Avellino. Padroni di casa subito temibili. Calcio franco di Politano. Deviazione aerea di Nielsen che sfiora il palo. Pescara in vantaggio all'ottavo. Scarico di Nielsen per lo sgusciante Politano. Vanamente inseguito da Milani. Cross dal lato corto dell'area per Melchiorri che in scivolata sotto misura anticipa l'ex Brosco e batte Farelli 1-0. Al 23esimo sinistro al volo di Melchiorri, innescato da Politano, bloccato da Farelli. L'ex padovano Pasquato fallisce una ghiotta occasione al 31esimo. Gol sbagliato, gol subito, rispettato l'adagio al 33esimo. Spiovente da calcio piazzato, sponda dell'ex Sforzini, aiutato involontariamente da Pesoli per pettinari. L'attaccante nerazzurro beffa sul tempo ben 3 difensori abruzzesi, realizzando il gol dell'1-1. La giovane punta lambisce il raddoppio poco dopo al 38esimo. Al 9 della ripresa il Delfino sfiora il gol del vantaggio, assist di Grillo dalla sua verticale, colpo di testa di Nielsen che lambisce il montante, protesta il Pescara al 12esimo, reclama il secondo giallo per Bruno dopo un contatto con Bjarnason. Al 14esimo scarico dell'islandese nei 16 metri, sbaglia la torsione Politano, finisce fuori lo specchio della porta alla sua deviazione. Primo cambio Pontino al 17esimo, fuori Crimi, dentro Viviani, altro ex del match. Al 22esimo Paolucci rileva Pettinari, Baroni richiama Pasquato al 24esimo, spazio recuperato Caprari. Al 32esimo angolo di Viviani, Bruno lasciato solo in aria non capitalizza, termina alto il suo colpo di testa. Al 35esimo il Delfino si affida a Lazzari che rileva Nielsen. Al 39esimo Pezzuto grazie a Grillo, volontario il tocco con il braccio del terzino biancazzurro. Nei minuti di recupero Politano dilapida il vantaggio sbagliando un rigore in movimento. Al Pescara non basta un ottimo Melchiorri, migliore in campo per conseguire il primo successo stagionale. Allo stadio Adriatico Cornacchia termina 1-1.